che pasticci a ripetizione che pasticci a ripetizione ancora corpi lo stesso palla insistì si continua a giocare gioca questa palla gioca questa palla ha detto l'albito che dobbiamo giocarla verso Cavani avanti Cavani avanti Matador avanti Matador sei tutti noi Matador ci provo con il testo Matador sei gonfio la lente sei gonfio la lente matador mamma mia Matador mamma mia Matador sei un fuori classe sei il più grande di tutti Matador con il gol del Matador è il gol del secolo è il gol del secolo di Cavani mamma mia Matador mamma mia Matador fai sempre la spada filata il nostro messia il nostro messia in terra siamo aggrappati a te un gol ogni tua preghiera la mira sempre precisa siamo aggrappati a te Matador il Matador ci devi trascinare ci devi trascinare lontano guardate qui guardate che daestro un filo il Matador Cavani ha domato in legge ha domato in legge grandissimo Cavani che talento che talento che Cavani che talento il nostro propellente nucleare grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti